La sorpresa della volpe. Un giorno la volpe ha un'idea delle sue. È un'idea talmente furba, pensa, che nessuno riuscirà a indovinare che cosa ho in mente. Sulla strada incontra l'orso. Buongiorno, buon gustaglio. Come mai non sei all'albero cavo? Ci sarà una sorpresa da leccarsi i baffi. Ne saranno tutti deliziati, specialmente tu. Faremo una gara di torte? Prova a indovinare l'orso. La cosa che mi delizia di più è cucinare i dolci. Pensa. Meglio che segua la volpe. Non vorrei che quella furbastra se li mangiasse tutti. Da un sentiero sopraggiunge la lepre. Buongiorno, zampalesta. Stai correndo all'albero cavo? Le domanda la volpe. È un'occasione che nessuno dovrebbe lasciarsi scappare, specialmente. specialmente tu. Giocheremo a calcio? Prova a indovinare la lepre. Non mi lasciarei mai sfuggire una partita di pallone? Pensa. Meglio che segua la volpe. Non vorrei che quella furbastra imbrogliasse l'arbitro. Che storia all'albero cavo? Annuncia la volpe al topo. Non posso raccontarti di più, ma saranno tutti curiosi di sapere come va a finire, specialmente tu. Aprirai una nuova biblioteca? Prova a indovinare il topo. La cosa che mi incuriosisce di più sono i buoni libri. Pensa. Meglio che segua la volpe. Non vorrei che li prendessi in prestito senza restituirli. Stasera all'albero cavo ne sentiremo delle belle, ridacchia la volpe. Siamo tutti in ballo e nessuno dovrebbe mancare, specialmente un animale notturno come te. Ci sarà un concerto rock? Prova a indovinare la civetta. Questa è musica per le mie orecchie. Pensa. Meglio che segua la volpe. Non vorrei che entrasse senza biglietto. Ups, non pensavo che andassi anche tu all'albero cavo. Esclama la volpe, inciampando sulla tartaruga. È una sorpresa che farà morire dal ridere tutti, specialmente te. Si esibirà il circo? Prova a indovinare la tartaruga. Se c'è una cosa che mi fa ridere a crepapelle, sono i clown. Pensa. Meglio che segua la volpe. Non vorrei che rovinasse i numeri migliori. L'orso, la lepre, il topo, la civetta e la tartaruga hanno quasi raggiunto la volpe sulla soglia dell'albero cavo. Pensando alla gara di torte, l'orso esclama. Io mi sto già pregustando la vittoria. Anch'io, dichiara la lepre, pensando alla partita. Non vedo l'ora di sapere come andrà a finire. Anch'io, conferma il topo, pensando alle letture in biblioteca. Non vedo l'ora di sentire qualcosa di nuovo. Anch'io, concorda la civetta, pensando al concerto. Non vedo l'ora di farmi rapire dal ritmo. Anch'io, sentenzia la tartaruga. Non vedo l'ora di farmi quattro risate. Forza, entriamo. Non appena entrano nell'albero cavo, però, cala il buio. Lo sapevo, grida l'orso. La volpe ci ha fregati. Vuole mangiarci, esclama la lepre. O derubarci, prorompe il topo. Magari ci sta solo facendo uno scherzo, ipotizza la tartaruga. Indovinato, risponde la volpe, riaccendendo la luce. Ve l'avevo detto che questa sorpresa avrebbe fatto tutti felici, specialmente voi. L'orso, la lepre, il topo, la civetta e la tartaruga non credono ai loro occhi. Nell'albero cavo ci sono gli ingredienti per cucinare delle torte. Un pallone da calcio, uno scaffale pieno di libri, degli strumenti musicali. Vi insegno a fare una torta alla panna, esulta l'orso. Dopo la merenda io sto in porta e voi tirate, propone la lepre. Finita la partita, io vi leggo la volpe e l'uva, annuncia il topo. E poi faremo le prove della nostra rock band, conclude la civetta. E la tartaruga si fa venire un'idea delle sue, che lascia tutti a bocca aperta. Soprattutto la volpe.